Il robot di Zoo Oh no, ancora gli stessi! Posso fare colazione con degli altri cereali? Sì, dobbiamo solo finire prima tutti questi Oh, non sono sicuro di poterne mangiare ancora Pazienza Almeno adesso Zoo avrà il suo robot Sì! Me lo puoi ritagliare, per favore, mamma? Me ne mancava solo una Ora potrò avere il mio robot Oggi è l'ultimo giorno per richiederlo Ecco qua Grazie, mamma Elsie ha già completato la sua raccolta? Non lo so, ma mi ha detto che era alla fine Nonno, mi accompagni dal signor Zoe, per favore? Ma certo, Zoo, andiamo Yuppie! Ops! Grazie, Pock Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci Che? Me ne manca una Non preoccuparti, Zoo Andremo dal signor Zoe a comprare un'altra scatola di cereali Bene E allo stesso tempo posso prendere il mio robot Presto, andiamo Salve, signor Zoe Salve! Ciao, Zoo Salve, signor Zoe Cosa posso fare per te oggi? Prendiamo una scatola di cereali croccantini Me ne è rimasta soltanto una Ma su questa non c'è la figurina L'ultima confezione col robot l'ha presa Elsie poco fa Ci deve essere la figurina Forse è molto piccola No Ma questa è la figurina con il clown Puoi fare la raccolta Una bambola clown? Non la voglio quella Io voglio il robot Credevo di aver trovato tutte le figurine Hai anche quella della bisnonnina, ricordi? Di quale parli, nonno? Oh no, non mi dire Deve essermi passato di mente L'ho dimenticato Dimenticato? Nonno, presto Dobbiamo andare dalla bisnonnina Arrivederci, signor Zoe Ciao Corriamo, nonno Dobbiamo prendere la figurina Elsie non può aver già completato la sua raccolta Se avesse preso i robot, il signor Zoe ce l'avrebbe detto Credo che tu abbia ragione Bisnonnina, bisnonnina Bisnonnina, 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 dov'è? Dov'è cosa? La mia figurina per il robot Il nonno dice che ne hai una per me Oh, quella Perché non me l'hai detto subito? Ecco, ce l'ho proprio qui Così sta al sicuro Oh, e dov'è? E qui non c'è? Ma ci deve essere, bisnonnina Mi dispiace, Elsue, non c'è Chissà dove l'ho messa allora Fate tutti attenzione Dobbiamo trovare la figurina della bisnonnina Sennò io non potrò avere il mio robot Oggi è l'ultimissimo giorno per ritirarlo Io vado a cercare in cucina Ti aiuto io, Bisù Io guardo in camera da letto Io continuo a cercare qui Lo farò anch'io Stai tranquillo, Sue La troveremo Lo spero proprio No, non è neanche qui Non credo sia qui dentro Vado a vedere se l'hanno trovata il nonno o la nonna Niente di nuovo? Mi dispiace, Sue Però, sai, la bisnonnina mette le cose importanti nei libri Ma ce ne sono così tanti di libri Ah, sì E non abbiamo ancora guardato tra i libri in camera sua Ecco Dentro mille centrini all'uncinetto non c'è E non è dentro all'automobile fatta in casa E neppure dentro tieni a bada il tuo giardino? Non è dentro nessuno di questi libri Mi dispiace, Sue In camera da letto non c'era Ma mi è venuta un'idea Potrebbe essere nel bidone della carta Lo spazzino non è ancora passato Quindi c'è ancora dentro tutta la carta Grande idea, papà Andiamo a vedere Qui niente Lì sopra? Eccomi, Sue Ci guardo io lì No, qui decisamente non c'è Torniamo dentro casa Potrebbe essere nell'ingresso A volte lasciamo le cose sui ripiani Va bene, papà Scusa se non mi ricordo dove l'ho messa, Sue Non fa niente, bisnonnina Sicuramente la troveremo presto Ciao, Elsie Ciao, Sue Sono passata a vedere se avevi già preso il tuo robot No, purtroppo ancora no Mi manca l'ultima figurina La bisnonnina l'ha messa al sicuro Ma non sappiamo dove Tu hai già preso il tuo robot No, manca anche a me l'ultima figurina Ho paura che dovrò aspettare la prossima volta Oh, devo andare con la mamma a prendere la posta Spero che troverai la figurina in tempo Ti saluto, Sue A dopo! La posta Non si sa mai Non c'è niente Ora che ci penso Devo sfidire delle lettere Sono nella mia borsa Te la porto io, bisnonnina Oh, grazie, Sue Eccola qui, bisnonnina Grazie, Sue Le metto qui Bisnonnina, qui sopra c'è scritto il mio nome Sul serio? È questa, Sue È la tua figurina Oh, ora mi ricordo L'avevo messa dentro una busta E deve essersi confusa tra le lettere Eccola qua, Sue Grazie, bisnonnina Ora devo solo andare a prendere gli altri biglietti in cucina E poi possiamo andare a ritirare il mio robot Oh, va bene, Sue Grazie ancora, bisnonnina Bene Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci e undici Sono tutte Oh, Sue Qui dice che servono dodici figurine per un robot Ma Allora non ne ho abbastanza Quindi non lo avrò mai il robot Ciao, Sue Ciao, Elsie Anche tu non hai ancora preso il robot? No Mi manca sempre una figurina Solo una Anche a me Elsie Ho un'idea Ci servono dodici figurine per avere un robot Ma noi ne abbiamo undici a testa Sì Ma Se tu mi dai una delle tue figurine Io ne avrò dodici Sono abbastanza per un robot in comune Vuoi dire uno per tutti e due? Sì Che cosa ne pensi? Penso che sia un'ottima idea Va bene Allora muoviamoci Nonno Abbiamo tutte le figurine Possiamo andare subito dal signor Zoe Lei deve venire con noi Ecco qua Dodici figurine, signor Zoe Complimenti, Sue Finalmente le hai raccolte tutte Eccolo qua Questo è proprio l'ultimo rimasto Wow Grazie, signor Zoe Forza voi due Torniamo a casa Questo è il più bello robot del mondo Grazie a tutti per avermi aiutato tanto Specialmente tu, bisnannina È stato un piacere, Sue E grazie per aver aiutato anche me E ora che ce l'hai, posso tornare ai miei cereali preferiti? Oh no, nonno Adesso vorrei raccogliere le figurine per il clown Stavo scherzando, nonno Una giornata molto ventosa Molto bene, Sue Allora, dimmi che cosa vuoi fare oggi È l'ultimo giorno di vacanza Scegli Possiamo fare quello che vuoi Grazie, nonno Mi piacerebbe andare al parco Era quello che desideravo fare anch'io Sì Possiamo giocare a calcio E a tennis Andiamo, Sue Vediamo la nonna che cosa vuole Andiamo, Poc Volevo soltanto dirti Che ho deciso di buttare via il tuo impermeabile Ho visto che c'è un buco Beh, posso metterci una toppa Ne hai tanti altri Finirà tra i rifiuti Oh, va bene Hai vinto tu So riconoscere una sconfitta Forza, Sue Andiamo a divertirci Ciao, nonna Ci vediamo dopo Arrivederci, ragazzi Divertitevi Allora, Sue Che gioco vuoi fare per primo? Questo Ehi, non ero ancora pronto Va bene, Sue E questo punto va a Sue Il miglior tenista del torneo zebra Esimble, donna Un nuovo campione Eh, non ancora Ehi, pallina Torna indietro C'è un po' di vento Credo che il vento stia giocando con noi Preferirei che giocasse con qualcun altro Presa Secondo me sarebbe meglio giocare a calcio, nonno La palla è più pesante Ottima idea, Sue La palla da calcio non volerà via tanto facilmente Perché non costruiamo una porta, nonno? Possiamo usare quelle Ottima idea, Sue Puoi stare tu in porta per primo, nonno? Ma certo, Sue Inizia quando vuoi Rimessa dal fondo per Sue Sì! E il fantastico zoccolo d'oro Sue colpisce ancora Ma io non ero ancora pronto Dai, forza, riprovaci adesso Il super portiere la para Va bene, super portiere Ma non potrei bloccare questa Cos'è successo? Di nuovo il vento, Sue Prova ancora Ehi, torna indietro! Dagli un bel calcio, Sue Non è giusto Domani ricomincia la scuola Oggi volevo solo cercare di divertirmi C'è anche un altro modo per divertirsi, Sue Possiamo giocare con il vento Torniamo a casa e vedrai Andiamo! Che cosa stai cercando, nonno? Lo vedrai subito So che è qui da qualche parte Eccolo! È un aquilone! Evviva! Sì, e non un vecchio aquilone qualunque Mi ci sono divertito tanto Quando avevo la tua età Adesso possiamo giocare con il vento Vieni, torniamo al parco Corri! Sue Oh no, Sue Non possiamo usarlo Mi dispiace tanto Volevo che ci divertissimo Il tuo ultimo giorno di vacanza Sai, nonno Il buco non è poi così grande Magari possiamo coprirlo con qualcosa Sarebbe una buona idea, Sue Ma purtroppo non ho niente Perché non usiamo il tuo vecchio impermeabile? Quello che la nonna ha buttato tra i rifiuti Oh come no? Ottima idea, Sue Prendiamolo prima che la zebra spazzino Lo porti via Oh no, è sparito Siamo arrivati troppo tardi No, nonno Eccolo qui Allora forza Altro materiale per aggiustare bene l'aquilone Ma queste sono troppo appuntite, Sue Adesso devo farlo io Va bene, nonno Tieni un momento questo Avanti, adesso facciamo anche le code Ecco qua Wow Sembra come nuovo Sì, più o meno Siamo un'ottima squadra, Sue Sì Nonna Oh, ma che bella aquilone Cielo Quello non è il tuo vecchio impermeabile? Sì Ci abbiamo fatto una nuova copertura all'aquilone Beh, io non avrei mai... Come siete ingegnosi L'avevo detto che poteva ancora servire Stiamo andando al parco per vedere se funziona Va bene, miei cari Divertitevi Tienilo in alto In questo modo Wow Oh, tienilo fermo Wow Questo è stato forte Sì, proprio vero Sei pronto? Corriamo insieme Uno Due Tre Oh no Deve salire più in alto per prendere il vento Sì Guarda come va Grazie, nonno È troppo alto Ciao, Zack Anche tu hai portato il tuo aquilone? Sì, ma c'è molto vento Oh no Si è impigliato nel lampione Ho l'impressione che ti serva un altro zoccolo Direi proprio di sì Va bene, Sue Possiamo farlo insieme Pronto? Pronto Oh, lo vedo Si è mosso L'ho visto Va bene, Sue Riproviamoci Questo dovrebbe funzionare, Sue Wow Urrà Urrà Grazie Pronto per la corsa degli aquiloni, Zack? Sì Questo è il mio ultimo giorno di vacanza più bello mai avuto E anche per me Sue e la gazza ladra Sbrighiamoci Siamo in ritardo per il pranzo Oh, mi dispiace di averci messo tanto a prepararmi Stavo cercando l'altro orecchino d'argento Mi avevo lasciati sul davanzale della finestra E uno dei due è sparito Vai pure a pranzo, mamma Lo cercheremo noi Mi aiuti, vero, nonno? Ma certo Grazie, Bisù A dopo Ciao Cominciamo dalla camera da letto E poi cerchiamo dalle altre parti Agli ordini, Sue Diamoci da fare Oh, ho trovato una cosa Un palzino Un palzino Oh, scusa Qui mi è inteso Neanche qui E allora? Dove potrebbe essere? Ciao a tutti Mamma Siete tornati presto? Non abbiamo trovato l'orecchino Era buono il pranzo? Sì Purtroppo ho dimenticato a casa il portafogli E così non abbiamo mangiato Allora Chi ha voglia di uno spuntino? Sì Sì Vuoi l'impianto? Arriva subito Latte e burro sono quasi finiti Chi può fare un salto dal signor Zoe? Io ci dovevo comunque andare Mancano anche i miei cereali Ti va di accompagnarmi, Sue? Sì Buongiorno Sue è in casa? Certo Entra pure Stava lì vicino alla finestra E di colpo è sparito Era un regalo di compleanno Il mio braccialetto d'argento preferito Mamma E se qualcuno avesse preso il tuo orecchino E anche il braccialetto di Elsie? Ah, non lo so, Sue Perché qualcuno dovrebbe prendere un orecchino solo? Sicuramente è una semplice coincidenza Ricompariranno da un momento all'altro Propongo di andare a vedere se sono finiti in giardino Va bene, nonno Qui niente orecchino né braccialetto Andiamo a guardare a casa tua Niente, neanche qui Beh, abbiamo cercato per bene Ma purtroppo non abbiamo trovato nulla Ora volete venire con me dal signor Zoe? Ottimo, lo prendo per un sì allora Buongiorno a tutti Oh, salve signor Zoe Vorrei i miei cereali preferiti Un panino di burro E una bottiglia di latte Quello intero col tappo di stagnola Dovro darle quello nel cartone Qualcuno mi ha rubato tutti i tappi delle bottiglie Non mi dica che altro Sembra che sia sparito ogni cosa d'argento È sparito anche l'orecchino della mamma di Sue E anche il mio braccialetto Oh Non ti sembra strano? Addirittura i tappi delle bottiglie Anche quelli sono argentati Sì, che sta succedendo? Davvero una cosa strana, signor Zoe Speriamo di arrivare presto alla soluzione del mistero Sì, lo spero anch'io Arrivederci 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 Wow Guarda questa, nonno Oh, sì È una penna di gazza Davvero forte Sì Sì, proprio Se scoprite qualcosa, fatemelo sapere Stai tranquilla, Elsie Ci vediamo dopo Ciao Eccovi voi due Meno male che siete tornati Poco fa è sparita anche la spilla preferita della nonna Oh, povera nonna Le piaceva tanto quella spilla Arrivo, nonna La mia spilla L'avevo appoggiata lì sopra Ho aperto la finestra per far cambiare l'aria Ed è sparita Che cos'è? Una penna Proprio come quella di prima Un'altra penna di gazza? Sì Sì Sono uguali Sai una cosa, Sue? Questo potrebbe essere un indizio Dobbiamo fare una verifica nel mio libro sugli uccelli Va bene, nonno Oh, ecco qua, ci siamo Allora Qui dice che alle gazze piacciono gli oggetti luccicanti Forse anche gli oggetti argentati Anche quelli luccicano Sai io come fare per esserne sicuri Prendiamo un oggetto che luccica abbastanza grande perché la gazza possa vederlo Perfetto E adesso dobbiamo soltanto aspettare che ritorni Guarda, Sue Una brava È una furbacchiona Guarda È sparito Deve averlo rubato la gazza Dobbiamo sorprenderla mentre tenta il furto Forse mi è venuta un'idea Questa volta sei nostra, signora gazza Non è possibile Le piacciono tanto le cose che luccicano Ehi! Torna in dietro! Presto, Sue In giardino Fermate quella gazza Cos'è tutta questa confusione? È la gazza la nostra ladra Sue ha messo una trappola e lei ha preso il suo distintivo La gazza? Ma certo Sono note per essere ladre di cose lucenti Guarda, Sue Forse il tuo braccialetto è finito lassù La gazza ci ha appena portato il mio distintivo Sì Ha qualcosa che luccica nel becco È probabile che abbia fatto il nido lassù Vado a prendere la scala Così potremmo dare un'occhiata Grazie Mi scusi tanto, signora gazza Ecco qua D'ora in poi dovrò farci molta più attenzione Oh, e la nonna sarà molto contenta di riavere questa Per che cosa sarà contenta la nonna? Oh cielo, avete ritrovato la mia spilla Eh già, ce l'aveva la gazza nel suo nido Oh, non l'avrei mai immaginato Tieni, Elsie Ecco il tuo braccialetto Grazie E il tuo distintivo, Sue Grazie, mamma Sapete, mi dispiace un po' per la gazza Non è più niente di luccicante adesso Potremmo darle qualche pezzetto di stagnola Stagnola? Ma che bella idea, Sue Vado subito a prenderla Eccola Grazie, Elsie Ok, Pock Vai, portala alla gazza Bene, ora che la cosa è chiarita Ci meritiamo un bel dolcetto Soprattutto Sue Che ha risolto il mistero Sì Che buona Non la buttare via, mamma Perché? Ha intenzione di conservarla? Voglio metterla da parte per la nostra gazza Oh, Sue Oh, Sue Oh, Sue Oh, Sue Oh, Sue Oh, Sue